Sei vero? Sei vero? Sei vero? Capo l'amore, non ti svolgo i rischiati. Andiamo, andiamo via! Andiamo! Andiamo! Davide! Lascia la bicicletta! Piccola storia! Tutte la bicicletta vuoi fare un'altra? Tutti i figli della nuova! Tutti i piccoli malizi! Non si può dire che! Se non ci entriavano nelle case, ti prendevano tutto, tutto, anche le bestie! Oh, ma le case sono nostre! La donna non si può fare niente! Non c'è, non è complicata, ma diventa un altro buon lavoro! Viva! Grazie! Ma quando torno, rispondo, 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 rispondo! Senti, lei è un'ebrea e se l'è tutta là dentro vorrei dire che qualcosa di male l'avrà fatto, no?